2, 1, vai! 300 vista! 300 vista, Alpiri, sinistra 2, lunga, lunga! Vai! Sinistra 2, lunga, lunga, in 100! Vai, vai, vai! 100 alla Zebra, in destra 3! 100 alla Zebra, in destra 3! No, cazzo, sinistra 4 piena, vai! Ok, sinistra 4 piena, in sinistra 5, tieni sinistra! Per sinistra 4 chiude 3, attenzione, a Zebra, a destra 2, lunga, gira! Ok! 100, vai, 100! 100 alla Zebra, in destra 4 piena, subito, a re, in sinistra 3, tieni sinistra, sfiora! Sfiora, in 100! 100, in destra 3, lunga, apre, balla, occhio! Destra 3, lunga, balla! Alla Zebra, in sinistra 3, tieni sinistra, tieni sinistra, vai! Sinistra 3, apre in 150! Sinistra 3, apre in 150, vista! Destra 3, lunga, lunga, apre! Vai! 50! Alla ringhiera, in sinistra 3, vai! Sinistra 3, vai! Per testa 3, apre! 50! Sinistra 4, chiude 3! Sinistra 4, chiude 3, subito, destra 3, subito, a sinistra 2, la Zebra, in 50! 50, destra 4 piena, in 100! Destra 4 piena, in 100, la Zebra, in destra 2! Zebra, in destra 2! Sinistra 4, apre, piena! Sinistra 4, apre, piena! Per sinistra 4, tieni sinistra, lunga, lunga! Occhio al palo, Zebra, sinistra 2! Sinistra 2, destra 4! Occhio! Destra 4, in 100, vai! Destra 4, in 100, Zebra, destra 2! Destra 2! Sinistra 4, apre! Sinistra 4, apre, in 100! 100 al palo, sinistra 4, chiude 3, in 100! 100, sinistra 4, piena, tieni sinistra, vai! Tieni sinistra, in 50, alla casa, in destra 3, chiude 2, tieni destra! Sinistra 3, apre la casa! Per destra 4, piena, destra 3, lunga, su dosso! Destra 3, lunga, in attenzione, al muretto! Muretto sinistra 2, tieni sinistra, occhio! Destra 4, piena, al garage, sinistra 2, tieni sinistra! Occhio, gira, occhio, gira! 50! 50, destra 2, apre! In 50, alle case, in sinistra 2, chiude, tieni sinistra! In destra 3, destra 3, al garage, in destra 2, lunga, lunga, gira! Sinistra 4, chiude 3, segno! Chiude 3, segno, a 100 vista! Vai, in 100 vista, al rally, in sinistra 2, tieni sinistra! Tieni sinistra, in destra 2, apre! Occhio, in destra 2, apre! Per sinistra 4, chiude 3, tieni! Al mura, in destra 3! Al mura, in destra 3, sinistra 4, vai, tieni sinistra in 100! 100, alla linchiera! Sinistra 3, chiude, tieni sinistra, vai! In destra 2, in destra 2! Attenzione, in un basso dritto, basso dritto, attenzione, sinistra 3, chiude! Array, sinistra 3, chiude il rail! Vai! Array, in sinistra 2! Per destra 2, lunga! In destra 2, lunga! Al muro, in destra 3, subito sinistra 2, la zebra, la legna! Tieni sinistra! Tieni sinistra in 100, vai! 100, in destra 2, vai! In destra 2, vai! In destra 4, chiude 3! In destra 4, chiude 3, vai! Array, in sinistra 2! Vai! Array, in sinistra 2! Array, in sinistra 2, 50, addosso, in allarga! 50, addosso, in allarga! In sinistra 4, piena, sfiora, tieni sinistra! In 50! In destra 3, sinistra 4! Subito a destra 2, al muro! Occhio! Sinistra 4, pieno, in 50! Vai! In sinistra 4, pieno, in 50! Sinistra 3, chiedi sinistra! Subito a destra 2, al muro! Subito a destra 2, al muro! In 100, al muretto! Vai! 100, al muretto! In destra 3! Array, in sinistra 2, apre 3! Array, in sinistra 2, apre 3! In 50, vai! Occhio! 50! In destra 4, chiude subito a sinistra 3, tieni sinistra! Vai! Array, in sinistra 2, chiude, tieni sinistra! Al muro, in destra 4! Al muro, in destra 4! Per sinistra 4, su, dosso! In destra 4! Sinistra 4, piena, sfiora! In 200 vista, vai! Di 500 vista, al muro! Al muro, la zebra, in destra 3! Per sinistra 3, apre! Minchio! Se 3 apre! In destra 3, apre 4! Alla zebra, 100, addosso! In destra 5, chiude 3! 5, chiude 3! Per sinistra 3, chiude! In sinistra 2, al muro! In destra 2, occhio! 2, al muro! 7, 4, vai! 50! In destra 3, apre! In destra 3, apre! Il muro, in 50! Adosso, attenzione, dritto! In 50! Adosso, attenzione! In 50! Subito, al muro! In sinistra 2! Occhio! In destra 3, apre! In destra 3, apre! In 50! Al muro, attenzione! In destra 3, chiude 2! In destra 3, chiude 2! In sinistra 2, tieni sinistra! Tieni sinistra! In destra 4! Al rail! In sinistra 3, chiude! Tieni sinistra! 100! 100! Al rail! In sinistra 3, chiude! Tieni sinistra! In destra 3, chiude 2! sul ponte vai per sinistra 4 apre in 100 sinistra 4 apre in 100 a rail in sinistra 3 lunga tieni sinistra destra 3 chiude 2 al muro sinistra 2 zebra gira 50 a rail 50 a rail sinistra 3 tieni sinistra per destra 2 sinistra 4 pieno vai 3 4 pieno vai 150 a rail in sinistra 4 a rail in sinistra 4 attenzione destra 3 chiude 100 al muro destra 3 tieni destra subito sinistra 2 tieni sinistra vai con te Wether si centra la zebra vai centra la zebra in sinistra 2 tieni sinistra sfiora destra 2 al ponte destra 2 al ponte per destra 2 apre 3 100 100 destra 3 taglia in 50 vai destra 3 taglia in 50 destra 3 chiude 2 per alla zebra sinistra 2 apre in 100 sinistra 2 apre in 100 sinistra ma a rail a rail die di sinistra per destra 2 apre 3 destra 2 apre 3 addosso attenzione a rail addosso attenzione a rail a sinistra 3 per destra 3 vai pieno in 150 150 attenzione alla zebra in sinistra 2 vai sinistra 2 vai al muro in destra 3 chiude 2 in 100 muro a destra 3 chiude 2 in 100 100 al re di sinistra 2 sinistra 2 vai 100 100 alla casa in destra 3 chiude 2 vai chiude 2 vai in 100 vai in 100 100 al re di sinistra 3 chiude 2 tieni sinistra tieni sinistra, destra 3 apre lunga lunga 50 alla Zebra in sinistra 3 vai, in 50 vai, in destra 3 vai in 50, in destra 3 su ponte in destra 3 su ponte per alla Zebra vai alla Zebra, in destra 2 taglia, al muro in sinistra 2, vai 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 sinistra 2, vai alla fletta in sinistra antitaglio l'abbiamo aperto il veder spaccato l'abbiamo aperto il veder eh, abbiamo perso 9, 0 9, 0, 8